PROVERBI CAPITOLO SECONDO I FRUTTI DELLA SAPIENZA Figliol mio, se ricevi le mie parole, e servi con cura i miei comandamenti, prestando orecchio alla sapienza e inclinando il tuo cuore all'intelligenza, sì, se chiami il discernimento e rivolgi la tua voce all'intelligenza, se la cerchi come l'argento e ti dai a scavarla come un tesoro, allora intenderai il timore dell'Eterno e troverai la conoscenza di Dio. Poiché l'Eterno dà sapienza, dalla Sua bocca procedono la scienza e l'intelligenza, Egli tiene in servo per gli uomini retti un aiuto potente, uno scudo per quelli che camminano integramente, affin di proteggere i sentieri della equetà e di costudire la via dei Suoi fedeli, allora intenderai la giustizia e l'equetà, la rettitudine, tutte le vie del bene. Perché la sapienza ti entrerà nel cuore, e la scienza sarà gradevole all'anima tua, la riflessione veglierà su te, e l'intelligenza ti proteggerà, ti scamperà così dalla via malvagia, dalla gente che parla di cose perverse, da quelli che lasciano i sentieri della rettitudine per camminare nella via delle tenebre, che godono a fare il male e si compiacciono delle perversità del malvagio, che seguono sentieri storti e battono vie tortuose. Ti scamperà dalla donna adultera, dalla infedele che usa parole melate, che ha abbandonato il compagno della sua giovinezza e ha dimenticato il patto del suo Dio. Poiché la sua casa pende verso la morte, e i suoi sentieri menano ai defunti, nessuno di quelli che vanno da lei ne ritorna, nessuno riprende i sentieri della vita. Così camminerai per la via dei buoni e rimarrai nei sentieri dei giusti, che gli uomini retti abiteranno la terra, e quelli che sono integri vi rimarranno, ma gli empi saranno sterminati di sulla terra, e gli sleali ne saranno diverti. Salmo numero 6. Al capo dei musici per strumenti a corda. Su Sceminis, Salmo di Davide. O Eterno, non correggermi nella tua ira, e non castigarmi nel tuo cruccio. Abbi pietà di me, O Eterno, perché son tutto fiacco. Sanami, O Eterno, perché le mie ossa son tutte tremanti. Anche l'anima mia è tutta tremante. E tu, O Eterno, infino a quando? Ritorna, O Eterno, libera l'anima mia, salvami per amore della tua benignità. Poiché nella morte non c'è memoria di te, chi ti celebrerà nel soggiorno dei morti? Io sono esausto a forza di gemere, e ogni notte al lago di pianto il mio letto, e bagno delle mie lacrime il mio giaciglio. L'occhio mio si consuma dal dolore, invecchia a cagione di tutti i miei nemici. Ritraetevi da me voi tutti operatori di iniquità, poiché l'Eterno ha udita la voce del mio pianto, l'Eterno ha udita la mia supplicazione, l'Eterno accoglie la mia preghiera. Tutti i miei nemici saranno confusi e grandemente smarriti, volgeranno le spalle e saranno svergognati in un attimo. Salmo numero 7 O Eterno Dio mio, mi rifugio in te, salvami da tutti quelli che mi perseguitano e librami, perché talora il nemico non dilani l'anima mia come un leone lacerandola senza che alcuno mi liberi. O Eterno Dio mio, se ho fatto questo, se vi è perversità nelle mie mani, se ho reso male per bene a chi viveva in pace con me, e se ho spogliato il mio nemico senza ragione, mi perseguiti pure il nemico e mi raggiunga, calpesti a terra la mia vita e trascini la mia gloria nella polvere. Levati, O Eterno, nella tua ira, innalzati contro il furore dei miei nemici e destati in mio favore. Tu hai stabilito il giudizio. L'assemblea dei popoli ti circonderà, ritorna al di sopra di essa in luogo elevato. L'Eterno giudicherà i popoli. Giudicami, O Eterno, secondo la mia giustizia e la mia integrità. De, fa cessare la malvagità dei malvagi, ma stabilisci l'uomo giusto perché tu sei il Dio giusto che provi i cuori e le menti. Il mio scudo è in Dio che salva quelli che sono retti di cuore. Dio è un giusto giudice e un Dio che si adira ogni giorno contro i malfattori. Se il malvagio non si converte, egli aguzzerà la sua spada, ha già teso il suo arco e lo ha preparato. Egli ha preparato contro di lui armi mortali, tiene pronte le sue frecce infuocate. Ecco il malvagio partorisce iniquità. Egli ha concepito persevità e partorirà inganno. Egli scava una fossa e la fa profonda, ma egli stesso cade nella forza che ha fatto. La sua perversità ritornerà sul suo stesso capo e la sua violenza gli cadrà sulla sommità del capo. Io rendo grazie all'Eterno per la sua giustizia e canterò le lodi al nome dell'Eterno, l'Altissimo. Salmo numero 8 A capo dei musici sulla Ghiettea Salmo di Davide O Eterno Signor nostro, quanto è magnifico il tuo nome in tutta la terra! O tu che hai posta la tua maestà nei cieli, dalla bocca dei fanciulli e dei lattanti hai tratto una forza per cagione dei tuoi nemici, per ridurre al silenzio l'avversario e il vendicatore. Quando io considero i tuoi cieli, opera delle tue dita, e la luna e le stelle che tu hai disposte, che cos'è l'uomo che tu n'abbia memoria? È il figliuol dell'uomo che tu ne prenda cura? Eppure tu l'hai fatto poco minore di Dio, e l'hai coronato di gloria e d'onore. Tu l'hai fatto signoreggiare sulle opere delle tue mani, e hai posto ogni cosa sotto i suoi piedi, pecore e vuoi tutti quanti, ed anche le fiere della campagna, gli uccelli del cielo e i pesci del mare, tutto quel che percorre i sentieri dei mari. O Eterno Signor nostro, quant'è magnifico il tuo nome in tutta la terra! Salmo numero 9 Al capo dei musici su Muori per figlio Salmo di Davide Io celebrerò l'Eterno con tutto il mio cuore, io narrerò tutte le tue meraviglie, io mi rallegrerò e festeggerò in te, salmeggerò al tuo nome, o Altissimo, poiché i miei nemici voltano le spalle, cadono e periscono dinnanzi al tuo cospetto, poiché tu hai sostenuto il mio diritto e la mia causa, ti sei assiso sul trono come giusto giudice. Tu hai sgridate le nazioni, hai distrutto l'Empio, hai cancellato il loro nome in sempiterno, è finita per il nemico, son rovine perpetue, e delle città che tu hai distrutte, perfin la memoria è perita. Ma l'Eterno siede come un re in Eterno, egli ha preparato il suo trono per il giudizio, ed egli giudicherà il mondo con giustizia, giudicherà i popoli con rettitudine, e l'Eterno sarà un alto ricetto all'oppresso, un alto ricetto in tempi di distretta, e quelli che conoscono il tuo nome confideranno in te, perché, o Eterno, tu non abbandoni quelli che ti cercano. Salmeggiate all'Eterno che abita in Sion, raccontate tra i popoli le sue gesta, perché colui che domanda a ragion del sangue si ricorda dei miseri, e non dimentica il grido. Abbi pietà di me, o Eterno! Vedi l'afflizione che soffro da quelli che modiano, o tu che mi trai su dalle porte della morte, a ciò che io racconti tutte le tue lodi. Nelle porte della figliuola di Sion io festeggerò per la tua salvezza. Le nazioni sono sprofondate nella fossa che avevano fatta, e il loro piede è stato preso nella rete che avevano nascosta. L'Eterno si è fatto conoscere, ha fatto giustizia. L'Empio è stato preso al laccio, nell'opera delle proprie mani. Gli Empi se ne andranno al soggiorno dei morti, sì tutte le nazioni che dimenticano i Dio, poiché il povero non sarà dimenticato per sempre, e nella speranza dei miseri perirà in perpetuo. Levati, o Eterno, non lasciare che prevaga il mortale, siano giudicate le nazioni in tua presenza. O Eterno, infondi spavento in loro. Sappian le nazioni che non sono altro che mortali. Salmo numero 10 O Eterno, perché te ne stai lontano? Perché ti nascondi in tempi di ristretta? L'Empio nella sua superbia perseguita con furore i miseri. Essi rimangono presi nelle macchinazioni che gli Empi hanno ordite, poiché l'Empio si gloria delle brame dell'anima sua. Benedici il rapace e disprezza l'Eterno. L'Empio, nell'altezza della sua faccia, dice, l'Eterno non farà inchieste. Tutti i suoi pensieri sono, non c'è Dio. Le sue vie son prospere in ogni tempo. Cosa troppo alta per lui sono i tuoi giudizi. Egli soffia contro tutti i suoi nemici. Egli dice nel suo cuore, non sarà mai smosso. D'età in età non m'accadrà male alcuno. La sua bocca è piena di esecrazione, di frodi e di oppressione, sotto la sua lingua malizia ed iniquità. Egli sta nell'agguati dei villaggi, uccide l'innocente in luoghi nascosti. I suoi occhi spiano il meschino. Sta in agguato nel suo nascondiglio come un leone nella sua spelonca. Sta in agguato per sorprendere il misero. Egli sorprende il misero traendolo nella sua rete. Se ne sta quatto e chino, ed i meschini cadano tra le sue unghie. Egli dice nel cuor suo, e Dio dimentica, nasconde la sua faccia, mai lo vedrà. Levati, o Eterno, o Dio, alza la mano. Non dimenticare i miseri, perché l'empio disprezza i Dio, perché dice in cuor suo, non ne farai ricerca? Tu l'hai pur veduto, poiché tu riguardi ai travagli e alle pene per prender la cosa in mano. A te si abbandona il meschino, tu sei l'aiutatore dell'orfano. Fiacca il braccio dell'empio, cerca l'impietà del malvagio finché tu non ne trovi più. L'Eterno è il re insempiterno, le nazioni sono state sterminate dalla sua terra. O Eterno, tu esaudisci il desiderio degli umili. Tu raffermerai il cuor loro, inclinerai le orecchie tue per far ragione all'orfano e all'oppresso, onde l'uomo che è della terra cessi di incutere spavento.